Salgono a 236 le località costiere che potranno freggiarsi del riconoscimento Bandiera Blu 2024, 10 in più dell'anno scorso. Vessillo che sventolerà su 485 spiagge con mare eccellente per quattro anni consecutivi che corrispondono a circa l'11,5% di quelle premiate a livello mondiale. Scendono invece da 84 a 81 gli approdi turistici che hanno ottenuto il riconoscimento internazionale della FEE sulla base di 32 criteri del programma. Sul podio sempre prima la Liguria che segna due nuovi ingressi ma perde due bandiere confermando quindi 34 località. La Puglia sale a 24 con tre nuovi comuni e un'uscita mentre seguono a pari merito con 20 bandiere la Campania e la Calabria con un riconoscimento in più ciascuna. Con un nuovo ingresso le Marche ricevono 19 bandiere blu mentre scende a 18 la Toscana che perde un comune. La Sardegna conferma le sue 15 località anche l'Abruzzo sale a 15 con un nuovo ingresso. La Sicilia raggiunge invece 14 bandiere con tre nuovi ingressi Letoianni, Scicli e Taormina. Il Trentino Alto Adige sale a 12 con due comuni in più, il Lazio resta a 10. In Emilia Romagna premiate nuove località e riconfermate le nuove bandiere del Veneto. La Basilicata conferma le sue cinque località e sempre cinque sono i comuni in Piemonte che ottengono le bandiere. La Lombardia conferma tre comuni, il Friuli Venezia Giulia mantiene le sue due come il Molise. Sui laghi invece quest'anno le bandiere blu sono 23 con due novità.